io castora qui a Zappetti, giughem. Giughiamo in Bastia. Perché in Bastia? Per la vestaglia lingua. Ah, allora giughem. Sabi Antonio Bastiaci. Salute a tutti, a ringraziarvi se con noi non t'avvia stella. Diamo una prima. I sapientoni soffort di solo chi semi in Bastia. Place du Donjon. In corso si dice piazza di Accorte. Ne sapremo da qui una stundetta per chi su nome qui. In Bastia giughiamo anche e pure sciaccamanà i servizi di città di Bastia. Romano Giorgi, Gian Santo Bartoli, Giulio Angelini. Salute. Salute. Squadra di Sapientoni. Bon, allora, abbiamo detto qui, ci sono due membri di un servizio di lingua e cultura corsa e poi c'è di noi l'incaricato di comunicazione digitale. Vabbè, ça plante le décor. Pour vous servir. Cos'è la comunicazione digitale? Ci si barra internet, a fare così, a rete sociale. Cose così. Cose così. Chi fate la pubblicità di vostra città? Ogni giorno. E fate bene. Spero. E diamo una iacina chi vi dice. Giughetti stasera contro la squadra di conoscimi, di Ascola Suvissi, Domenico del Porto, Bravo. Simone Alessandri, Gianmarco Tadei, salute. Boh, sono i vostri lochi. Ben intesi, eh? Siete vicini. Siamo molto lontani. Allora, a scuola Suvissi c'è un sito internet, per chi? Perché chi non sta tu mettiamo tutti gli articoli che scriviamo con i idee, mettiamo in noi le nostre canzoni, i nostri film, dunque di un invito a tutti i colleghi di Agorsi Casana per fare il nostro sito per imparare le nostre canzoni perché mica. Fate bene, scusatemi 2 secondi, aggiunte su parlare di cognomi, di certi cognomi. Allora, cognomi. Allora, di vero che quest'anno abbiamo una commedia musicale, tutti gli anni abbiamo e presentiamo tutti gli anni al Teatro di Bastia. Quest'anno adesso è il 26 giugno, il tema adesso è Pinocchio e al momento c'è una scenetta che fa riverenza a un'emissione famosa, forse la più grande emissione. Sapientoni. Ecco. Ecco. Dunque noi l'abbiamo richiamata i Sumeroni. E pas faux non più. Il presentatore si chiama Laurence Sciaccamanade. Laurence Sciaccamanade. E a Sapientone si chiama Patrizia Canegionco. Ah bravo. Ah bravo. Un sciaccamanete mica, una dice radio più allora. Bon, siete pronti? Ma non so di giocare, è tempo di presentare me Sapientone a me. Patrizia Catacega, salute. Salute. Canegionco di un cubeggio che Catacega. Bon, abbiamo qui squadre quantunque che fanno assai bene la lingua corsa, dunque questa è la precisata. Perché si chiama Place du Donjon, si chiama Piazza di Agorte? No. E io a Zogara perché ha domandato a Romano. A Romano. Ha detto, c'era una gorta di giustizia. E basta. E basta, ai tempi di Eno, eh? Ça va. Ça va. Siete pronti? Giochiamo a raffica. Cominciamo ancora a raffica, sapete ci vuole rispondere il più presto possibile a un po' di domande. Il primo che picchia è lui che risponde, rispondete bene, pigliate 20 punti. Rispondete male, un pigliate in onda. Pigliate l'aria stasera. Prima domanda. Come si chiama Radio Virata creata in Bastia, Bremo e Radio? RCI. Primo ai Radio Liberi che emettia dall'isola d'Elba, Radio Corsa Internazionale RCI, risposta buona. Uso animatore e direttore Eme Pietri e un tecnico che dirà all'Ebiga José Stromboni. E c'è un'epoca di giornalisti che hanno cominciato con questa radio qui, un certo Antoine Ganac, c'era di noi Pronet, Dami Bar, Paolo Rossi, eccetera. Una bella squadra. Continuiamo, parliamo di sport. Chi illustra di tennis e di un Grand Chelem si gioca nanta l'erba. Tocca a voi. Wimbledon. Come? Wimbledon. Un tipo è poliglotte. Wimbledon, risposta buona. Aiushka più vecchia di un mondo, 1877, è stata creata.
Chi premio letterario di un festival Arte Mare ha lo stesso nome che un eroe di mitologia? Ulisse. Di mitologia greca. Ulisse, risposta una. Bravo. 20 punti. Secondo le figurette, qual è che va sempre un coup fantasio? Tocca a voi. Spirou. Spirou, dielo, risposta una. L'ultima domanda di Sarafica. Chi famiglia Bastiaccia ha dato il suo nome a un sottomarino e a un liceo? Casabianca. De Casabianca e anche a un liceo Bastiaccio. Risposta una. Dunque Geraua, Luce de Casabianca e Uvio, lo giocante che porta dunque un nome un liceo. E dopo Sarafica, siete al tocca a tocco, 40 punti, 60 punti, siete in testa a scuola Suvissi. Bravo. E giochiamo a nostra varia via. Bon, conoscete la varia via? Una domanda, tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, Patrizia vi faccio tre proposte. C'est des questions à choix Multiple. Je me suis senti seul sur le moment. Voilà. Donc, rispondete bene, pigliate 20 punti. Se vi sbagliate, vi facciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora cominciamo con la squadra Bastiaccia. I servizi di città. Chi è a distanza tra il porto di Bastiglia e quello di Livorno? Tra 75 km, 115 km o 155 km. No. Riflettete appena. Allora, 75, 115, 155. No. Di musica. Andiamo. 75. 75. Non ho mai misurato, io. Anch'io no. 115 km. 115, appena di più. Yeah. E per andare a Marsiglia, 338. Dunque si capisce che noi ci sentiamo qui in Bastia abbastanza vicini all'Italia. Così vicino Ci si lontano, pare anche lontano più da vicino. te. Allez. Tocca a noi. In America di Sud, chi è l'assado? L'assado è un gioco di carte, un gruppo di sostenitori di yoga ballo o una carne arrostita. Assado. L'assado. Allora. Ma di così all'azzardo, no? Tu chi dici? Assado. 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 Gioco di carta, gruppo di sostenitori di ballo o carne arrostita. Me la barre. Allez. 93, a Maia Garne. La cuisson? Bah, piuttosto d'orchina, avete piacere. Turchina, è studente. Siamo bastiacci, Bon, et deux entrecôtes pour la 12. Risposta una. Assado che vuole dire arrostido in spagnolo. Tocca a voi di rispondere. In che paese si passa lo sbarcamento in da gala di porchi in 1961 tra Colombia, Nicaragua o Cuba. Cuba. Et bam. Même pas de suspense, risposta una. La baie des cochons. Un sbarcamento americano che volia far cascare Fidel Castro, ma che è fiascato. Et ne pas confondre la baie des cochons avec la baie cochon qui, lui, s'est fait connaître pour d'autres raisons. Per Jeanne d'Arc. Voilà. Oh là là là. Qual è che ha detto là là? Oh? Oh là. Ben rispondite a te, oh là là. Di che libro? Pepe Morsigalupa è l'eroe Bastiaccio. Allora, Bescianguilla o Alcone o in corpo a Bastiglia. Tocca a Simona rispondere. Rispondi tu. Pesce anguilla. Beh, sapete dunque, eh? Risposta buona. I bastiaci conoscono a Pescianguilla e a Sebastiano Alcedo. Dunque, sul romanzo esciuto in 1930 che conta appena a Bastiglia di 1880 con Pepe Morsigalupa, Pescianguilla. Ecco, bon,
Avete regalato un po' di punti, quantunque. Eh? Bon, avete 40 punti e siete in testa con 120 punti. Allora, ci sono sei zitelli con noi stasera. Mi si pare che c'è tutta la scuola Subisi con noi. Volete salutare la scuola Subisi e il collegio Simone Vinciguerra, sono con noi in un pubblico stasera. Tocca a noi di giocare a trappola. Allora, trappola, je mets de l'attention dedans. Domande preparate dai nostri candidati, dunque rispondete bene, pigliati 40 punti, vi sbagliate, ripiglianielli 20 punti. Ecco. Allora. Trappola Bastiaccia. A quale è dedicata la cappella di Monserrato in Bastiglia? Ah. A chi è dédiée la chapelle Monserrato di Bastiglia? Allora, io penso che c'è la scala, a scala di un papa, dunque... Allora, qua, qual è il suo usanto? Penso che mica, cosa di... Posto che è una trappola. Perché mica una scala. A una scala? Ne La pensate? scala di regalata da un baba. Se le che culeremo non tai nuti a bussima. E Se non è mica che... non andate mica a comprare, comment on dit les genouillères en Corse? Non avete mica bisogno, non mica a scala. Di nutieri. Roma. È dedicata dunque a Madonna e a Vergine Maria. Ah. E voilà. Ah, è dire che a Warca di Amauna ne parli in più. E voilà. Ah. Bon, vi siete ripigliati 20 punti così, A vostra trappola, allez. Allora. Sto poeta si faccia a cognome un montagnolo o anche un paesano quando lo scriveva in dea tramontana, a Mura o l'anno corso. Ma come si chiamava in vero? Montagnolo. Era cognomato un montagnolo, un paesano, scriveva in dea tramontana, a Mura o l'anno corso. Uno, Ma mica se le... chi è il suo Quale nome? Santuano. Come no? Ah, sì. Santo Casanova. Santo Casanova. No. Era stuttore Santo Pietro di Tenda ed era Gian Pietro Luciardi. Geologhi, A sabbiano, ma boh. L'emozione. Trappolette. 60 punti quantunque, ma siete sempre in testa, con 140 punti, bravi. Ma attenti che ora giochiamo a un sciapacapo. Allora, un nostro sciapacapo. Ogni tanto cerchiamo una personalità, un personaggio, un loco. Bon, abbiamo 4 indizi. Apriamo un indizio, avete un'idea, picchietti, fate una proposta, rispondete bene, pigliate 60 punti quantunque. Poi dopo cacciamo 10 punti a ogni indizio, ma un perdite nuda. Se vi sbagliate, vi cacciamo nuda. Patroa su sciapacapo di stasera, ascoltiamo il primo indizio di Patrizia. Allora, so giornalista di informazione. Mi piacciono le lettere e aggiungo subito che il glanisimo era un danno per la Corsica. E sono stato qualche tempo in dea coloniale. Journaliste de formation, homme de lettres, il a très vite dénoncé le clanisme en Corse. Il a aussi longtemps servi dans les colonies. C'était une idée. Azzardo, ma pensa Eme Pietri. Eme Pietri. Avete pensato a radio. Giornalista, a radio. Abbiamo parlato non su di RCI. Per chi mica, per chi no. Un è Michaelu, no. Continuiamo. Normalmente ha là un altro indizio. Comunista. Ha partecipato alla creazione di un giornale Corse Rouge negli anni 20. Ero tanto innamorato di un mio paese che ho pigliato un nome di un podio. In due sono nato. Sebastiano Dalceto. Ha fatto così, ça va. È auto-indizio, no, ça va. Sebastiano Dalceto. Non posso manco dire, peut-être que c'est pas lui. No, ne sicuro, Roman, è stata radio. Risposta buona. Bravo, Roman. Allora, di vasti hanno aggiunto un romanzo, una vera commedia,
un mio amico, allora pensate ai Bescianguilla, è nato dunque su Sebastiano Nicolai in 1875. Se romano, se tu ci vuoi due parole, non ti Sebastiano Alzeto? No, ha scritto sul romanzo famoso Pescianguilla di un omaggio alla città di Bastia, di Berra. Un omaggio alla città Una città di Bastia. E salutiamo quantunque l'iniziativa che è stato il primo romanzo da imparare in lingua corsa. Ecco. Non siete troppo pescianguilla, il pescianguilla è dal setto no? Ma troppo volte. Quantunque. E l'ora di un bilancio. Avete regalato un po' di punti, torna. Sono come ça. No, ma quantunque 110 punti. Bravi. Ma i nostri sapientoni di stasera, quelli di a scuola subissi, hanno 180 punti. Bravi. Avete rimarcato? Manco detto, sciacamanetti, No, è vero. Vai, si dice una per voi. Lorenzo. Vi ringrazio, allez, regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ci campiamo in Bastia. Piazza di Agorte, la place du Donjon. Donjon, mica Donjon. Donjon. E cosa giudito? Donjon. J'articule male. Bon. Mica colpa mia. Place du Donjon. Attention maintenant. Donjon. Il n'y a pas de goudron. Bon, è tempo di finisce, allez. Bon, voglio ringraziare due belle squadre. Dunque, Puletti, sciaccamanà le nostre squadre di stasera. A me Sabientone, a me Patrizia. Cane guercio. E dunque, tremendo, ritroveremo tutto il mondo domani sera, sempre in Bastia. Sempre in Bastia, je m'aggampa. In un quadro di Avesta di a lingua, ringraziamo. Se l'udene o tempo. Normalmente ci saremo. Ringraziamo a tutto il mondo, da qui una stundetta l'informazione in Via Stelle. Dunque noi ci ritroveremo domani. Ciao!